Signori bentornati su Rimbori, eccoci qua a grattacielo, siamo carichi a mille raga, ma a tipo a mille raga veramente E' tanto che non faccio sta mappa raga, vi dico la verità Allora, vediamo subito di rinforzare Bandit qua subito, ah i droni qua, i droni, i droni, i droni Cazzo, lo stavo prendendo raga Cazzo, cioè non ne ho beccato neanche uno raga, ok Ok, mamma mia Ok Bravo Che giocata collision, signori Cioè, ho distratto Fuse Ok, sono andato avanti, sono tornato indietro perché il drone mi ha sentito, ho sentito che Fuse entrava L'ho ucciso e ho ucciso la stronza di Iana Eh raga, grattacielo, era una delle mie mappe dove non preferite, ma dove ci giocavo bene Ok Ok, ok, ok raga Vediamo subito di piazzare prima i nostri belli Ligio Io raga mi devo fare le mie cose, lo sapete, che ho una tattica di gioco molto strana Oh oh Via, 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 via Cazzo Vaffanculo Ok No, cali, pezza di merda Eh raga, questo round è andato un po' così Forse se stavo dentro prima ce la facevo Frost, ma che Valkyrie, ma che cosa stai facendo? Lì non c'è nessuno Ok, assist Abbiamo il death, buono Zio, te la devi giocare assolutamente Cioè, è tua, questo round Però stai attento, grazie Eh, ti metti lì Easy nell'angolino e fatta, eh Sì, assist di nuovo Li ho tutti massacrati io comunque, raga, eh Li avevo tutti massacrati Mamma mia Tre assist, raga Frost ha fatto il demonio Mi ha dato tre assist perché li avevo tutti smacellati Allora, qua non mi ricordo, raga, come se giocava Beh, sicuramente questa la andiamo a coprire così Fuse È qua Dai che lo becco, raga Dai che lo becco Ok, beccato Bravi Mamma mia Che round Che partite, signori Fuse Non dovevo piccare, raga Infatti non ho piccato Perché sapevo che si spostava Sapevo Sapevo di prenderlo, raga Sapevo che Era mio Bene, bene, bene Sono contento di questa partitina, raga Andiamo in attacco È libero È libero, zio Ok, vai, ti drono ancora No, cazzo Pensavo di farcela, raga Ho detto push, me lo faccio Un cazzo di niente, raga Porca troia Eh, raga No No, raga, no Zio fattibile Non è fattibile Ok Ho preso termite Anche se è un touch Oh, madonna Lag? No, io non sto laggando, raga Che sta Succede qua Dobbiamo ancora vedere Dove sono le bombe A proposito, raga Oh, frate Why Ti muoia Vediamo Monti Avanza Avanza Dai Oh, cazzo Raga Mamma mia Caveira Che paura Eh, raga Mi ha visto Dio santo, raga Vai No, raga Vuoi vedere che andiamo a 3 a 3 Eh, raga È difficile in attacco Però, eh Sta cazzo di mappa Sinceramente Caveira l'ho fatta, raga Quindi easy Andate easy Ok Eh, cazzo Round buttato Vai Libero HT Posso Vai Te lo spotto Zio Mi metto qua Il drone Uh, là ce n'è uno Ok, entro Ok, vai Fincapusta Drono Attento Ce n'è uno qua Attenzione, raga Attenti No Caveira Stronza Di merda Hai rotto I coglioni Hai rotto I coglioni Caveira Raga Caveira Ci sta Massacrando Allora Rieccoci qua Raga Dobbiamo Stare attenti Dobbiamo stare attenti Potevo prendermi Caveira, raga Tanto per dire Ok, sono stronzo Ok Vi faccio il culo Ok Ce l'ho fatta Vai Dai Dai cazzo Raga Bravi Ok Bravi Bella giocata Lo stesso Raga Volevo farmelo io Però Pezzi di merda Vabbè raga Bastava che uscissi Però non volevo rischiare il round Perché non è che siamo 3 a 0 Siamo 3 a 3 Che è diverso Attacco Ok La vedo un po' duretta adesso Vi dico la verità Porca troia Raga Caveira Ancora Ancora Caveira No Vi prego Basta Bene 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 Un cazzo Raga Sono spawnato da solo Sì Vabbè raga Non importa No Il montagna Farà una brutta fine Forse anche io Raga Vi dico la verità Vai Vai Ci so Decisi Decisi Ci sto Assist Buono Ok Buono Ok Mamma mia Cosa ho fatto 4v1 Dai che andiamo a chiudere la partita All def Vado Perché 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 Raga ma no Non ci credo Non ci credo Non ci credo Raga Non ci posso credere No Non doveva andare così Raga Non ci credo Non ci credo Oh Signore ti ringrazio Signore ti ringrazio Iddio Gridlock Ma che cazzo fai Ma che cazzo stai a fa Gridlock Raga Bellissima giocata Bella partita Volevo plantare io Potevo fare così Mi facevo anche caveira Perché Se arrivavo prima Io plantavo prima Io invece Un cazzo Gridlock Mi ha Massacrato Mi hanno incommiato Per valore Molto bene Solo una persona Pezzi di merda Vabbè Incomiamo anche noi Qualcuno Per valore Raga Bellissima partita Ci vediamo al prossimo video di Rainbow Mi raccomando Un cazzo di like Un cazzo di commento E bella Un cazzo di commento